è scoppiato è rotto è scoppiato è in un bel strada no eri sovraccarico no è scoppiato è scoppiato è scoppiato è scoppiato provate è bello questo è bello ma è bello non ho fatto non è vero non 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 Sì, è spocchiato però. E' spocchiato però. Ma che male allora? Vediamo il mio termomodo. Si muove. Hai paura che finisci la testa? Ma vedi? Sì, però si sta. Che fai diventato strano le gambe? Azzol Simone! Cazzo, ma non è che come te chiami! Ma che la fatti su un materassino o no? Ehi! Scoppiamo anche questo! Aspetta, com'è che eri così? Grazie! Grazie.